Tu non sei quella che credi che io penso che tu sia. Parole screpolate, incagliate nel fantasma della dolcezza. Te sono domande e risposte sulla tela dello spazio, gettato tra noi. La lingua di piombo soffoca note di cuore che si urtano tra loro. C'è poco spazio, ma tante emozioni. E il silenzio tra bocca d'amore, che si fa fulgi da luce. Nei tuoi occhi lo cuaci, tenero amore mio. Ascolta lo sguardo, il ritmo e musica su ali di angeli giungeranno all'anima con fremiti di gioia. Lasciali entrare sul ramo di fumo senza fine. Fioriranno rose di certezza. Ascolta allora il fruscio della gemma che si apre. Allontanerai ogni falsità dei miei pensieri. E canterai la conoscenza dell'amore.